neppure un momento, affida sempre a quell'aquilone, senza sapere ragione. Ma troppo deboli le braccia nelle palle e non forti quelle dita americane, scappano pure forte dentro quel giorno e la prigione più non vede ritorno. Quell'incidente cancellò la magia, le due sorelle separarono la via, utopia andò per il mondo a cercare e verità già si pensava a sposare. La verità si sposava col tempo, anche utopia fu invitata all'evento. Non ti sposare, resta libera che devi, guarda che le parole sono semi e le parole sono semi, hai ragione, ma per fiorire non è già la stagione. Il tuo non è un matrimonio d'affetto, ti peserà questa casa e quel letto. Mentre utopia andava via allegramente perché vedeva il futuro presente, verità le sussurrava a capochino, stai confondendo desiderio e destino. L'animo corse come fa un torrente, cambiando segno tra passato e presente. Utopia ogni notte un uomo amava e all'alba lo abbandonava. Per verità, a quanto si dice, il matrimonio non fu mai felice. Tempo non è un marito ideale, avaro, vecchio e anche brutale. Fondo in fondo qualcosa ne ha avuto, con mille amanti lo ha reso cornuto, ed alla fine dell'infedeltà ha avuto l'eredità. Mentre utopia che non ha un padrone, ne ha 100.000 senza alcuna ragione.